La paura che abbiamo noi di voi Perché noi al massimo vi rubiamo il portafoglio Ma voi, se ve lo mettete in testa, ci sterminate E noi ne sapete tutte e due queste cose qui Voi ne sapete una sola Che se vi rubiamo il portafoglio è una tragedia Se lo perdete, boh, dite Il problema è rifare i documenti, dei soldi Dite che non ve li importa Magari dite, spero che li trovi un poveraccio Perché poi di fare la carità vi piace anche Ma se ve lo rubiamo il portafoglio è una tragedia Perché pensate che vi siamo venuti vicini Finché stiamo lontano non c'è problema Se veniamo vicini Il problema c'è perché dovete difendervi Se vi tocchiamo è una tragedia Ma vi capisco Sì, capisco perché Perché anche io lo penso Che siamo come delle bestie Quando stiamo lì in fila Ad aspettare che ci danno da mangiare La sola cosa che c'è da aspettare Tutto il giorno Ma questo non è aspettare È riempire un sacco che vuoto Noi portiamo il sacco Gli altri lo riempiono Punto Aspettare Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti